Ragazzi buongiorno Non sono stato io Oh merda mi licenziano Dai cazzo mori Fumagalli chiama al 118 Non so il numero 118 Un pippato Chiamate una cazzo d'ambulanza A posto pronto Si c'è un mio amico che gli esplosa la faccia Si si sarà impasticcato Fumagalli Non ingiampato è impasticcato Va beh è morto Grazie arrivederci non serve più Fumagalli ma che cazzo Manco grazie mi ha detto sto figlio di bu- Grazie a tutti